Dal 9 al 17 agosto, Sagra delle Galle, a Suttolins di Cordovado e Teglio Veneto. Sabato 9 alle 21, Barzelletti a Go-Go. Domenica 10, giovedì 14 e venerdì 15, alle 21, Ballo con Orchestra. Sabato 16 agosto, Festa della Birra. Alle 18 e 30, inizio festeggiamenti con Spritz Hour. Alle 19, apertura chioschi, compadini e birra. Dalle 20 e 30, spettacolo I Carichi Macking. Dalle 22 e 30, Musica con Alberto Marzinotto. Domenica 17 alle 21, Ballo con Andrea Orlando. Dal 9 al 17 agosto, Sagra delle Galle, a Suttolins di Cordovado e Teglio Veneto. Dal 9 al 17 agosto, Sagra delle Galle.